musica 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 ma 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 non è vero scuola non è vero è attesa va come molle a 5 atmosfere con la coppa non è vero e non riesci ad andare neanche sulla navale oh neanche le strade nuove fate ma scusa vai più geni qua no ma io l'ho tagliata vediamo vediamo che arriva il cipo oppalo giù dall'altra parte dai gira giù l'ho fatta io marco dai portali alla fuori te fagli vedere si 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 è uguale uguale identica andiamo andiamo vediamo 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 chi e l'ho c'è un Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.